Il territorio C.O.G. Li vedo! Attenzione! Avvistati! Che problema hai? Ehi, ti va a riconoscere i miei capelli? Eh... Comuncevi, ma qui! No, no! Ti smelta! E ora? Sei morto! Sei stupido! E gioco? E gioco! Tiro, fraccecante! Sei buon bersaglio! No! Oh! Sei up! Fatalità! No! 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 Oh no, non pensi? Vistati! Deve far male, eh? Nemico! Eh dai, non ti arrabbiare! Dai, fatti sotto! Oh, mozzini in arrivo! Ma porra, caccia miseria! Contento nemico! Avanti! Nemico rilevato! Eccone uno! Eccone uno! Oof! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Forza! Tutti insieme! Forza! Tutti insieme! È certo! Nemico, che ne vado! Tutti insieme! Tutti insieme! Tutti insieme! Tutti insieme! Scarico! Versaglio abbattuto! Versaglio abbattuto! Uccido subito o prima vuoi frisciare un altro po'? Un'altra parte! Contatto nemico! Un'altra parte! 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 Sono ferito! Il nemico! Tutte insieme! Questa è una guerra che può essere vinta. E con dei Gears come voi, la vinceremo. Ciao! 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 Ciao!